Bentornati al nostro telegiornale di Swisher Channel, tra poco le principali notizie, allarme e terrorismo nella zona del nord Italia. Poi parleremo anche di come sono andati i fuochi in Prato della Valle e per finire parleremo del Padova. I nuovi fuochi di Prato della Valle. Allarme e terrorismo al nord Italia. Stangata della Tari che è appena arrivata. Il fulmine ha colpito la cappella. Bentornati signore e signori al telegiornale di Swisher Channel, edizione delle 19:30. L'avanzata delle guerre in Medio Oriente ha portato dei rischi anche nel nord Italia, poiché sono stati verificati dei casi di probabile terrorismo di alcune persone che arruolano o che comunque diffondono e fanno appunto da reclutatori, capizzone e contatti dei guerriglieri del Medio Oriente. I fuochi in Prato della Valle sembra che siano stati apprezzati dalla maggior parte dei padovani, nonostante il loro botto non fosse comune, infatti era abbastanza ovattato, sono piaciuti alla maggior parte delle persone intervistate. Ora parliamo dei mendicanti perché dopo la stretta della giunta comunale è arrivata una manifestazione proprio ieri a favore appunto dei mendicanti. Questa manifestazione è nata su Facebook. Hanno partecipato circa 200 persone che si sono ritrovate in Piazza dell'Erba. Un fulmine colpisce la cappella degli Scrovegni e dopo qualche giorno se ne accorgono. Ecco il particolare caso di Padova. Il parafulmini della cappella sembrerebbe non aver funzionato correttamente, però i dipinti di Giotto sembrano essere intatti. Adesso parliamo dell'imposta sulla spazzatura perché è arrivata e molti padovani hanno ricevuto la stangata poiché sembra quasi raddoppiata dal periodo precedente. Sembra che ci sia stata una scossa di terremoto in diretta. Vi daremo più notizie se le sapremo. Mi dicono che posso andare avanti. Passiamo ora alla pagina sportiva perché il Padova ha vinto 2-0 contro la Castellana Castel Goffredo e esordisce così in Coppa Italia per la serie dilettantistica nel migliore dei modi. Bene, con questo io ho concluso. Vi invito a rimanere aggiornati sui social network di Swisher Channel perché tra pochi giorni i nostri inviati di On The Road andranno in Australia, quindi seguiteli e gli episodi appunto andranno in onda in autunno. Vi segnalo anche inoltre una sagra, la sagra di Tencarola che finirà il 1° settembre. Vi invito ad andarla a vedere numerosi, è la sagra qua del nostro paese. Ma con questo io ho concluso. Bene, grazie per l'attenzione. Non ci sono aggiornamenti neanche riguardo alla scossa di terremoto perché appunto è appena avvenuta, si è sentita anche poco però.